Mi rompe i coglioni Chi rompe i coglioni? Quanto? Sto a fannare a metà? No no Fanno andare dai Metti il primo 5 4 3 2 1 1 Vai! Parti tardi 50 Destro 3 Sinistra 3 Teni Occhio perché Sinistra 3 Ponte Subito 100 a vista Occhio perché Sinistra 2 più 30 Stai interno Sinistra 3 sta interno Destra 4 Destra 4 questa Sinistra 2 In 2 Interno Tieni giù Vai! Destra 4 più Destra 4 più Sinistra 4 Destra più Sinistra più Destra più Occhio bagnato Occhio attenzione addosso eh Destra 2 2 Sinistra 2 Sinistra 3 Allarga Sinistra 3 Allarga Vai! 20 Sinistra 3 Tieni giù Tieni giù Vai! 100 Destra 4 quella che chiude il ponte Occhio la staccata Chiude il ponte Il ponte chiude Diventa un Destra 2 più Occhio smusa Destra 2 più Vai! Vai! 50 Sinistra 3 Chiude il rosso Chiude il rosso Vai! Destra 4 in 2 volte 1 Questa Destra 4 in 2 volte 1 2 Vai! 100 a vista Al cartello Sinistra 2 meno 2 meno 2 meno 50 Destra 2 Occhio al taglio Qua c'è occhio al taglio Vai! Sinistra Vai! Sinistra 2 Destra 2 Sinistra 2 Sinistra 2 Subito in destra 2 Subito in destra 2 3 2 Sinistra 2 Tieni Destra 2 Sinistra 2 Sinistra 2 Chiude Destra 3 30 Destra 3 5 50 Sinistra 3 Questo è il sinistra 3 Vai! Destra 3 taglio Vai! Sinistra 4 Questo è il sinistra 4 Apri apri Destra più Vai bene vai bene Sinistra 3 Sinistra 3 più lunga Lunga Vai! Destra 3 Questo è il destra 3 Questo Vai! Sì! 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 Vai! Destra 2 più Taglia! Taglia taglia Apri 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 Che sta dentro Tornate sinistro Tornate sinistro Tornate destro Sinistra 3 Occhio E subito E subito tornate destro Tornate destro Tornate destro Wow! Sinistra 3 Destra 3 E su quel sinistra 3 che puoi tenere prima il tetto Vai! 100 a vista Occhio alla casa In destra 2 Vai! Vai! 100 a vista In destra In destra 2 più 2 più Vai! Che ci sta 100 Sinistra 2 che apri diventa un 3 Vai! In destra 2 che apri Tieni, tieni che lunga, tieni 100 a vista In destra 2 adesso In destra 2 subito il tornate sinistro Vai 50 Sinistra 4 Hai un taglio Hai un taglio bravo Destra 4 100 Questo con un destra 4 100 Stacca l'ultimo paletto ma io staccherei un po' prima Che ha bagnato Vai che ci sta Destra 4 diventa un destra 3 Questo un destra 3 in 2 volte 2 volte vai Vai che vai bene Sinistra 2 Sinistra 2 Destra 3 Sinistra 2 questa E adesso vai il destra 2 in 2 volte 2 volte tieni giù Tieni E gonda Sinistra 3 occhio alla casa Sinistra 3 occhio alla casa Sinistra 2 30 Destra 2 più 2 più 20 Sinistra 2 Destra 2 interno taglia Interno Sinistra 2 più 50 Destra 3 lunga Occhio interno al rosso Vai occhio interno al rosso Vai che ci sta Sinistra 1 Sinistra 1 Vai Destra 2 subito Vai Quello un destra 3 Destra 3 Sinistra 3 Questo un sinistra 3 E un destra 3 subito Vai Chiudi sinistra 4 Taglia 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 100 Shikane entri a destra Shikane entri a destra Ma Ha un live specchio E' un'altra volta C'è una C'è una Arrosso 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 Destra 2 Arrosso destra 2 Vai vai Sinistra 3 Dai Destra 3 più Questo un 3 più Sinistra 2 Destra 2 più Vai vai Sinistra 4 Destra 2 Questo un destro 2 di prima Vai Bravo Michael Bravo Hai guidato bene Abbiamo aumentato Ma hai guidato bene